Canti auguri a te, canti auguri a te, canti auguri a te. Grazie! Grazie, sto facendo film io, c'è anche tu! Vai, vai, vai! Aspetta mamma! No, la mano, la mano! No, la mano! No, la mano! No, la mano! E' un brachetto! Che fortuna! Ma perché non fa così? La mia mattina col selva, il liceo! Un brachetto! Un brachetto! Un brachetto! Non è vero? Via, Matteo, via! Via! Un brachetto! Non c'è? Sì, non ce l'ho! ma come siete diventati belli wow che amica ma sei bellissima ma anche tu stai nel colo e viola non ho più ma non faccio il cittadino e mi mostrerà niente ma come è cambiata? si porta tutto e è diventata una sinistra no io mi altro non l'hai mandato? no non l'hai mandato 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 tutti ma come siete? non l'hai mandato Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.